Diverse le manifestazioni pasquali, ieri sera la messa crismale in cattedrale, oggi la cena Domini e la lavanda dei piedi. In provincia a Cianciano e Ioppolo i riti pasquali, le raccomandazioni del comandante della poststrada di Agrigento Monreale per la sicurezza stradale e diversi gesti di solidarietà delle associazioni di volontariato. Atti osceni stamani presso la villetta Casesa a Porta di Ponte, un video consegnato ai carabinieri di un uomo che compie atti immorali davanti a delle studentesse. Documentata l'attività del comitato di quartiere del villaggio Peruzzo per mantenere pulita la frazione. Velocizzate le operazioni da parte della questura di Agrigento per il rilascio dei passaporti. Le osservazioni del vicepresidente dell'Acragas Carmelo Callari sul ritiro del bando per l'affidamento del campo Esseneto a privati da parte del comune di Agrigento. Buongiorno, benvenuti con l'appuntamento del nostro telegiornale. Oggi, giovedì santo, in tutte le comunità cristiane si celebrano i riti in vista della Santa Pasqua. Ieri sera l'arcivescovo di Agrigento, Monsignor Alessandro Damiano, ha celebrato la messa crismale nella Basilica Cattedrale di San Gerlando, il nostro servizio. Oggi, giovedì santo, in tutte le comunità cristiane si celebrano i riti in vista della Santa Pasqua. Ieri sera l'arcivescovo di Agrigento, Monsignor Alessandro Damiano, ha celebrato la messa crismale nella Basilica Cattedrale San Gerlando e con celebrare i presbiteri della Chiesa diocesana che, interrogati dal Vescovo, hanno rinnovato le promesse fatte il giorno della loro ordinazione presbiteriale come segno di unità con il Vescovo e di fedeltà verso l'unzione ricevuta. Una liturgia ricca di significati, a partire dal fatto che vede tutta la Chiesa riunita attorno al Vescovo, manifestando così la sua multiforme varietà di carismi e vocazioni. È significativa anche perché il Vescovo benedice e consacra gli oli santi, l'olio dei catecumeni, l'olio degli infermi, che al termine della messa ciascun parroco ritirerà in appositi vasetti che verranno utilizzati durante l'anno liturgico per i battesimi, le cresime, l'unzione dei malati. Altro tratto distintivo della celebrazione, il rinnovo da parte del presbiterio delle promesse sacerdotali. Stasera sembra in cattedrale la cena Domini, la cena del Signore. Si tratta dell'ultima cena che Gesù tenne insieme ai suoi apostoli prima che lo arrestassero e la condanna a morte. Durante la liturgia della cena Domini anche il gesto della lavanda dei piedi, dove Cristo si mostra servitore tra i servitori di Dio. Lavarsi i piedi significa per i cristiani fare memoria dell'amore che Gesù ha avuto per i suoi discepoli. Con questa funzione comincia una celebrazione unica che dura 3 giorni, quella del Triduo Pasquale, nel quale si celebra la morte, la sepoltura, la resurrezione del Signore Gesù Cristo. Anche in provincia 2 momenti significativi delle manifestazioni pasquali, a Cianciana con la rappresentazione della passione del Figlio dell'Uomo, curata dalla Proloco, presieduta da Carmelo D'Angelo. A Ioppolo Giancaxio l'antica tradizione del mortorio, grazie all'impegno del gruppo Tradizio Ioppolese a guida del regista Giuseppe Lodico, che vede impegnati circa 100 persone che in giro per le vie del paese raccontano le scene dell'antico testo di Filippo Dorioles risalente al 1700. Al via a Cianciana oggi i riti della Settimana Santa curati dall'associazione presieduta da Gerlando D'Angelo. In collaborazione con il comune si metterà in scena la passione del Figlio dell'Uomo. La regia è stata curata da Marica Sciurba. Il servizio. Presidente, entrano al vivo le manifestazioni della Settimana Santa di Cianciana. Oggi è un momento importante per la vostra comunità. Sì, è importantissimo anche perché questa sacra rappresentazione a Cianciana, già diciamo che P3 parlava che nel 1840 già a Cianciana veniva messa in scena il martorio dell'Orioles, quindi va oltre la tradizione della rappresentazione della passione vivente di Cristo. L'associazione ormai cerca di tramandare questa manifestazione anche ai giovani, infatti quest'anno vi sono numerosissimi giovani che partecipano. E secondo me negli ultimi 30 anni abbiamo superato il record di partecipanti, siamo intorno a 200 circa. E abbiamo alcune novità: il giovedì sera ci sarà oggi l'instaurazione quindi dell'Eucaristia, abbiamo messo delle scene nuove come il discorso della montagna con le beatitudini, Gesù nel Tempio e un dialogo che ha Gesù Abba.
Senti, quest'anno abbiamo anche gli uomini che cantano i lamenti durante il percorso. Sì, il gruppo dei lamentatori il venerdì mattina durante la Via Crucis si esibisce con i canti tradizionali della Passione. Marica Sciurba è il regista di questo momento, se ce ne parla, ecco, quest'anno cosa c'è di particolare? Allora, quest'anno abbiamo tre scene nuove. Cominciamo con la prima, il discorso della montagna, dove sono presenti ben 51-52 persone sul palco, quindi è una scena abbastanza ricca di personaggi. Poi subito dopo ci sarà il dialogo perché quest'anno ho voluto che Barabba finalmente parlasse, e quindi il dialogo tra Barabba e Gesù, e poi Gesù nel Tempio, che abbiamo già fatto comunque l'anno scorso, ma quest'anno è un'impostazione un po' diversa rispetto all'anno scorso, con altri 40 personaggi, insomma dico delle scene abbastanza ricche. Anche quest'anno i soci agrigentini dell'ANIOC, guidati dal presidente Gaetano Marongio, si sono fatti promotori di una raccolta di alimenti destinata all'Associazione dei Volontari di Strada, un coinvolgimento spontaneo segno di grande sensibilità, generosità e disponibilità nei confronti non solo dell'associazione, ma di converso delle tante famiglie agrigentine che vivono momenti di grande difficoltà economica, verso le quali da oltre un decennio i volontari di strada offrono la massima assistenza. Felice per la raccolta, si dice la presidente dei volontari di strada Anna Marino, che ringrazia i soci dell'ANIOC che si sono spesi in questi giorni di immediata vigilia della Santa Pasqua con spirito di servizio nella raccolta degli alimenti. In merito alla viabilità stradale nel fine settimana, sentiamo le raccomandazioni del comandante della Postrada Monreale. Il suo trasferimento cade in prossimità delle festività pasquali. Come sempre c'erano gli appelli per trascorrere un ponte festivo sicuro. Quali sono appunto gli accorgimenti che devono seguire chi si mette in viaggio? Con l'occasione voglio fare un appello finale ai miei concittadini, perché io sono di Aragona, sono agrigentino, quindi non solo per Pasqua ma nel proseguo. Voglio dire, voi lo sapete, per me è stata sempre a cuore la sicurezza stradale. La polizia stradale ha un unico obiettivo, riassumendo tutto quello che noi facciamo si riassume in un'unica mission, che è quella di evitare che ci siano incidenti stradali e soprattutto morti sulle strade. Quindi io voglio fare un appello ai miei concittadini di continuare e migliorare ancora ulteriormente sulla sicurezza stradale. La sicurezza stradale dipende da tutti noi, non basta il lavoro che facciamo noi, non basta il lavoro che fanno tutti gli enti impegnati in questo tema che è la sicurezza stradale, ma ognuno di noi deve fare il suo, perché, ripeto, 9 incidenti su 10, l'ho sempre detto, voi lo sapete, dipendono dal comportamento umano. Il comportamento umano è decisivo, è un fattore determinante per la sicurezza stradale. Dobbiamo essere prudenti, non dobbiamo distrarci, dobbiamo pensare che gran parte della nostra vita, e non ce ne accorgiamo, passa a volte sui mezzi di comunicazione, in questo caso sulle strade, e quindi dobbiamo stare attenti, dobbiamo capire che questo fattore e la nostra vita è in mano a noi stessi sulle nostre strade. E quindi l'appello nel periodo di Pasqua, dove tutti noi faremo la classica gita fuori porta, ci muoveremo di più delle altre giornate, ma l'appello è anche per il futuro di essere molto prudenti e attenti. La vita è importante e quindi le regole che ci sono per il rispetto del codice della strada e tutte le altre regole di prudenza sono fondamentali. E sarà un fine settimana impegnativo in vista del traffico che interesserà la nostra regione. Il servizio da Palermo. Sono iniziate le vacanze di Pasqua e saranno molti gli italiani a mettersi in viaggio. La Sicilia si conferma tra le destinazioni preferite insieme a Toscana, Puglia e Campania. L'esodo pasquale comporterà un aumento della circolazione su tutto il territorio nazionale. Fra il 28 e il 29 marzo le persone in viaggio per le vacanze saranno circa 4 milioni. Già nella giornata di giovedì 28 è prevista una crescita del traffico superiore al 15% rispetto alla media settimanale, a cui si aggiungerà un ulteriore
ulteriore 5% nella giornata di venerdì 29 marzo. In vista del grande esodo, l'ANAS si prepara a gestire i flussi sulla propria rete stradale e autostradale e per garantire una migliore percorribilità ha deciso di rimuovere 404 cantieri, il 63% del totale. Sui restanti 242 cantieri inamovibili, ANAS ha previsto un programma di ottimizzazione nei giorni di maggiore traffico con percorsi alternativi per le tratte più critiche. Durante le festività sarà aumentata la sorveglianza e garantita la presenza costante del personale. Per favorire gli spostamenti, la circolazione dei mezzi pesanti sarà sospesa venerdì 29 marzo dalle 14 alle 22, sabato 30 marzo dalle 9 alle 16, domenica 31 marzo e lunedì 1 aprile dalle 9 alle 22. In vista del controesodo, poi, nella giornata di martedì 2 aprile, il blocco sarà in vigore dalle 9 alle 14. L'ANAS raccomanda ai viaggiatori una guida attenta senza distrazioni, alcol o droga e mette a disposizione dei viaggiatori VAI, un'app gratuita che consente di monitorare in tempo reale l'evoluzione della situazione del traffico su strade e autostrade. Nei giorni di sabato e domenica e lunedì è previsto un consistente calo dei flussi a lunga percorrenza, mentre il lunedì di Pasquetta cresceranno i viaggi a breve percorrenza per la tradizionale gita fuori porta nel lunedì dell'Angelo. Per i rientri verso le grandi città il traffico si concentrerà lungo le maggiori direttrici a partire da martedì 2 aprile. La sezione provinciale dell'UNIMIR compie un gesto di solidarietà ad Agrigento e Licata. In occasione della Santa Pasqua, ad Agrigento ha consegnato un contributo in denaro alla Caritas Diocesana Agrigento, Fondazione Montaltro, allo scopo di offrire la cena di Pasqua agli ospiti della Locanda di Maria. A Licata, invece, tramite la Croce Rossa Italiana, ha consegnato generi alimentari di prima necessità ad alcune famiglie bisognose che vivono in condizioni di indigenza e spesso esitano a chiedere aiuto. Si tratta di piccoli gesti che assumono un grande significato. Il nostro ringraziamento, hanno dichiarato il presidente regionale dell'UNIMIR, Cavalier Franco Messina, e la presidente provinciale Maria Rosa Volpe, va a tutti gli iscritti della sezione di Agrigento dell'UNIMIR che hanno permesso di portare un po' di solidarietà in queste persone nel periodo pasquale. Atti osceni nel pieno centro di Agrigento. Un uomo è stato sorpreso a praticare atti di autoerotismo all'interno della Villa Casesa a Porta di Ponte. Il fatto è avvenuto a pochi metri da Porta di Ponte davanti a passanti e studenti. 2 di loro hanno ripreso l'intera scena con un cellulare e il filmato è stato consegnato ai carabinieri. Il protagonista del video adesso rischia di essere multato e denunciato. L'uomo, stando a quanto emerso, si sarebbe appartato dietro un muretto e, come se nulla fosse, ha iniziato gli atti di autoerotismo, osservando quelle adolescenti sedute a chiacchierare. Dopo che le ragazze sono andate in caserma a Porta di Ponte è giunta una pattuglia dei carabinieri, ma dello sconosciuto nessuna traccia. Sono state avviate naturalmente le indagini indirizzate al fine di identificare la persona. Spunta una nuova donna nella vita di Matteo Messina Denaro, una trapanese che avrebbe frequentato il capomafia nell'ultimo periodo della latitanza. È l'ennesima presenza femminile nell'esistenza del padrino di Castelvetrano che, nonostante la vita alla macchia, ha continuato ad avere numerose frequentazioni. La circostanza emerge dall'ultima indagine della Procura di Palermo che ieri ha portato all'arresto di 3 francheggiatori del capomafia, l'architetto Massimo Gentile, il tecnico radiologo Cosimo Leone e l'operaio Leonardo Gulotta. La donna, che a luglio scorso si era presentata spontaneamente ai carabinieri fornendo importanti riscontri investigativi, ha raccontato di aver conosciuto nel 2015 Matteo Messina Denaro, di cui però avrebbe ignorato la vera identità. Michele Catanzaro, parlamentare e capogruppo del PD all'Assemblea regionale siciliana, porge gli auguri di buon lavoro a Sebastiano Di Betta, nelle scorse ore riconfermato alla guida della Federazione degli Editori Digitali. Raccogliamo e sosteniamo l'invito della Fed, afferma l'onorevole Catanzaro, ad avviare un dibattito con le forze politiche del Parlamento regionale. Il mondo dell'informazione digitale rappresenta anche in Sicilia
una fonte di occupazione, economia e crescita. Proprio per questo è necessario un confronto tra tutte le parti interessate per definire provvedimenti anche normativi di regolamentazione a sostegno al settore dell'editoria e dell'informazione. Un'importante attività civica e di servizio viene svolta quotidianamente dai rappresentanti del comitato di quartiere del villaggio Peruzzo. In merito abbiamo sentito il presidente Salvatore Battaglia e la vice Cicero. Presidente Battaglia, da cosa nasce l'idea di costituire un comitato di quartiere? Diciamo il comitato di quartiere nasce l'anno scorso, a maggio. Abbiamo avuto un'idea un po' di abitanti e quindi ci siamo costituiti in comitato di quartiere perché vedevamo che il villaggio era abbandonato su tutti i punti di vista, gli abitanti erano rassegnati e il villaggio stava per morire, quindi abbiamo dovuto giocoforza organizzare un movimento che si occupasse veramente del villaggio e abbiamo costituito il comitato. Da quante persone è composto questo comitato? Allora, il comitato è composto dall'assemblea, che ci sono più di 100 persone, poi all'interno del comitato c'è il consiglio direttivo, che poi è quello che fa le leggi dell'assemblea. Quali opere avete realizzato all'interno di questo comitato? Allora, il comitato in sinergia con le istituzioni presenti nel territorio, quindi nella fattispecie le scuole, in particolare l'istituto comprensivo Rita Levi Calcini, quindi la scuola media Margherita Hack e la scuola Nuova Manhattan, è intervenuta sul territorio in diverse iniziative, come per esempio l'inaugurazione della panchina rossa, cioè la commemorazione della giornata contro la violenza sulle donne, così come anche altre manifestazioni come la festa natalizia e per ultimo la festa di San Giuseppe, che sono stati momenti di condivisione con le istituzioni presenti appunto nel territorio. Lo scopo del comitato, oltre a quello che è di intervenire con quelle che sono le istituzioni presenti, è sensibilizzare la comunità per prendersi cura di quello che è il territorio circostante alle proprie abitazioni, garantendo in questo modo il decoro urbano, cosa che è stata fortemente raggiunta e su cui il comitato ha avuto una notevole, un riscontro positivo. Progetti per il futuro riguardanti appunto il villaggio Peruzzo? I progetti riguardano sempre il discorso della sensibilizzazione della comunità in quelli che sono i temi fondamentali della nostra società. In particolar modo adesso il comitato sta investendo su una nuova opera, ovvero la realizzazione di un parco giochi che sarà totalmente finanziata da un'associazione privata del posto di cui aspettiamo un'autorizzazione da parte delle istituzioni competenti per materia, nella fattispecie del Comune di Agrigento. Il parco giochi mira ad attenzionare quella fascia di persone, ovvero i bambini, per garantire loro il gioco, che è una componente fondamentale della loro crescita, ma sarà anche un momento per favorire le relazioni sociali, perché sappiamo bene che i bambini accompagnati dai genitori avranno l'occasione di condividere momenti insieme ai loro figlioli, ovvero ad altre persone che condividono lo stesso momento. Il 4 maggio verrà celebrato il patto di amicizia Siculiana-Imola alla presenza del sindaco di Imola Marco Panieri. A suggellare l'accordo un familiare della famiglia Senna, al quale verrà consegnata la cittadinanza conferita post mortem ai 3 volte campione del mondo di Formula 1. Lo stesso giorno verrà presentato il progetto del museo dedicato all'amatissimo pilota, che conterrà il racconto della storia della famiglia degli emigranti siculianesi che hanno dato origine al mito. Nei giorni scorsi ricordiamo che Giuseppe Zambito, sindaco di Siculiana, è stato invitato a un'iniziativa per ricordare il compleanno di Ayrton Senna, alla presenza di numerosi appassionati di Formula 1, ex piloti, giornalisti e sindaci di Modena, Imola e Maranello. Hanno ricordato le origini e presentato il cartellone degli eventi in programma nei prossimi mesi.
Sentiamo ora le ultime novità sulla strage di Altavilla Milicia. Le salme dei fratellini Emanuele e Kevin saranno sepolte oggi, in quanto si sono liberati 2 posti nel cimitero comunale dell'amministrazione guidata dal sindaco Pino Virga. La corrispondenza da Trapani. Non solo avrebbe confermato di aver partecipato alla strage familiare nella villetta dell'orrore di Altavilla Milicia nel Palermitano, ma la giovane 17enne scampata a febbraio scorso al massacro della sua famiglia durante l'ultimo interrogatorio, come apprende l'ADN Cronos, avrebbe aggiunto anche ulteriori particolari, dando nuovi contributi all'inchiesta. L'interrogatorio si è tenuto nell'istituto di detenzione minorile Malaspina di Palermo, in carcere anche il padre Giovanni Barreca e la coppia Carandente Fina, che avrebbe organizzato la strage. È la seconda volta che la giovane viene sentita dalla procuratrice dei minori Claudia Caramanna alla luce dei riscontri investigativi ottenuti dai carabinieri nel corso delle indagini. La giovane già a febbraio, durante il primo interrogatorio, aveva confessato di aver materialmente partecipato alle torture e all'omicidio della madre e dei 2 fratelli, convinta che il demonio fosse entrato nella loro casa. Era stata lei stessa a confessarlo ai magistrati della procura dei minori che la seguivano dopo l'arresto del padre Giovanni, reo confesso dei delitti, anche se nel corso degli interrogatori l'uomo non ha mai parlato. La giovane è accusata di omicidio plurimo e occultamento di cadavere. Il rito collettivo era iniziato da 1 mese e coinvolgeva tutta la famiglia Barreca e la coppia formata da Massimo Carandente e Sabrina Fina. Erano tutti preda di un delirio mistico. Aveva così raccontato il procuratore di Termini Imerese Ambrogio Cartosio, che insieme alla procuratrice dei minori Caramanna coordina le indagini sull'uccisione di Antonella Salamone e dei suoi 2 figli Kevin ed Emanuel di 5 e 16 anni durante la conferenza stampa. Credo in Dio e nei demoni, avrebbe detto la ragazza alla PM nel primo interrogatorio. L'unica superstite dell'eccidio, dunque, era stata risparmiata poiché avrebbe condiviso il progetto e la realizzazione di quella strage. La ragazza aveva anche raccontato che per liberare la casa, la madre e il fratellino minore dal diavolo per settimane insieme a Carandente e Fina avevano tanto pregato, poi non ottenendo i risultati sarebbero passati alle violenze, cercando di far uscire Satana dai corpi dei familiari con la forza. Insieme al padre e ai complici, l'adolescente ha torturato la madre, contraria ad andare avanti. La donna sarebbe stata presa a colpi di padella, colpita con l'attizzatoio del camino, ustionata col phon. Dopo Pasqua saranno risentiti anche Barreca e gli altri 2 indagati. Intanto, quest'oggi, saranno seppellite nel cimitero di Altavilla Milicia le salme di Kevin ed Emanuel Barreca. Le bare erano in deposito poiché non c'erano dei loculi disponibili. Adesso il sindaco Pino Virga ha trovato i posti per tutte e 6 le salme che si trovavano in deposito, comprese quelle dei 2 fratelli. A Messina scovati 12 enti evasori dell'IMU da parte dell'ufficio comunale dei tributi. La corrispondenza da Messina. Sono scattati gli accertamenti dell'ufficio tributi del comune di Messina, che ha scovato circa 12 enti evasori dell'IMU per l'ammontare di 8 milioni di euro. Gli enti non commerciali sono quelle realtà pubbliche o private che svolgono attività assistenziali, previdenziali, sanitarie, di ricerca scientifica, didattiche, ricettive, culturali, ricreative e sportive senza scopo di lucro, non in concorrenza di mercato e che perseguono dei principi di solidarietà e sussidiarietà. Questi enti per gli immobili di loro proprietà non devono pagare l'IMU, l'imposta dovuta per il possesso di fabbricati, ma solo se quelle strutture sono utilizzate per le attività di no profit che sono l'oggetto esclusivo di quelle realtà. Se invece viene svolta attività commerciale, quegli immobili devono pagare l'IMU. Il Comune in questi mesi ha passato in rassegna gli enti commerciali cittadini che hanno un significativo numero di immobili e alla fine dei controlli ha fatto partire una quarantina di accertamenti riferiti ad una dozzina di enti per un valore di 8 milioni di euro. Il riferimento è agli anni che vanno dal 2018 al 2022. Prima di far partire gli accertamenti, spiega l'assessore Roberto Cicala, abbiamo contattato uno per uno questi enti per far presente loro cosa stesse accadendo.
chiedendo. Adesso presteranno attenzione alle loro controdeduzioni prima di arrivare alla commissione tributaria, eventualmente utilizzando la formula dell'autotutela. Fiumi di droga nell'asse Catania-Marsala nell'operazione denominata Fox, chiesto il rinvio a giudizio per gli 11 indagati. La corrispondenza da Trapani. Il giudice delle udienze preliminari di Marsala dovrebbe decidere il prossimo 15 maggio sui riti abbreviati e rinvii a giudizio nel procedimento che vede imputate le 11 persone coinvolte lo scorso anno nell'operazione antidroga dei carabinieri denominata Fox, che ha fatto luce su un traffico di cocaina da Catania verso Capo Boeo. Secondo quanto ricostruito dagli inquirenti, ogni mese a Marsala sarebbero arrivati circa 2 kg di cocaina che avrebbero inondato la città, favorendo lucrosissime entrate illecite per i trafficanti. 14 le persone indagate, 6 delle quali arrestate. Il rinvio a giudizio è stato chiesto per Pietro Marino, Agatino Lorenzo Abbate, Loris Carmelo Abbate, Carlo Frazzitta, Vincenzo Fabio Licari, Gaspare Maurizio Giannone, Vincenzo Andrea Giannone, Giuseppe Lamantia, Francesco Vinci, Riccardo Giacalone, Alberto Giacalone. Nell'ambito della stessa indagine, il 1 giugno 2023 era scattato il sequestro preventivo di beni mobili e immobili riconducibili all'Icari. 3 beni ai quali sono stati posti sigilli anche il bar Pieruccio accanto all'ospedale di Marsala, Paolo Borsellino. Per gli investigatori il bar e gli altri beni sequestrati sarebbero il provento del traffico di droga o comunque avrebbero un valore sproporzionato rispetto al reddito dichiarato dall'Icari. Quest'ultimo è infatti disoccupato secondo l'accusa, avvalendosi di prestanome o parenti stretti per eludere le indagini patrimoniali. Avrebbe avuto la diretta disponibilità insieme alla moglie di 2 immobili, una casa su 3 livelli e il chiosco adibito a bar, peraltro costruiti abusivamente, nonché vari beni mobili, 2 auto e 2 ciclomotori di valore non giustificabile rispetto ai redditi dichiarati. Nell'operazione Fox erano già state sottoposte a sequestro preventivo 2 società di vendita e noleggio veicoli con sede a Marsala, con cui gli indagati avrebbero organizzato in più occasioni il trasporto della droga da Catania a Marsala stessa, avvalendosi proprio di insospettabili auto a noleggio. A difendere gli imputati sono gli avvocati Pipitone Forti, Frusteri e Pellegrino. Come cambierebbe la viabilità marittima a Messina dopo la costruzione del ponte? Ce ne parlano i colleghi di Messina. Il ponte rivoluzionerà la mobilità nell'area dello stretto. È un effetto inevitabile e scontato, considerando l'importanza dell'opera che garantirà l'attraversamento stabile tra le 2 sponde. Cosa accadrà però al settore della navigazione? Una domanda che tutti i messinesi si sono posti, soprattutto chi lavora a bordo di traghetti e aliscafi, o chi ogni giorno li utilizza per recarsi al lavoro. A rispondere, non in modo approfondito, al quesito è la sintesi non tecnica del progetto definitivo. Il documento prevede la totale cessazione dei servizi marittimi, sia per i passeggeri sia per le merci. I traghetti per il trasporto di autovetture e autoveicoli non saranno esercitati per domanda insufficienti a coprire i costi di produzione del servizio, spiegano i tecnici. Anche gli aliscafi per il trasporto passeggeri saranno dismessi per domanda insufficiente a coprire i costi di produzione del servizio, mentre le navi delle Ferrovie dello Stato rimarranno attive solo in caso di necessità. I traghetti RFI per il trasporto di carri ferroviari saranno utilizzati solo per situazioni di emergenza, in caso di chiusura al traffico ferroviario del ponte. Il progetto definitivo sostiene che verrà assorbita una quota tale da rendere sconveniente l'esercizio di altri vettori. Una volta realizzato il ponte, tutto il traffico pendolare lo utilizzerà tramite treno o auto privata per raggiungere l'altra sponda. La domanda per i collegamenti con i mezzi marittimi calerebbe sensibilmente, tanto da non rendere economico il loro mantenimento. Bisogna però comprendere quali siano i tempi di percorrenza per capire la soluzione migliore per i pendolari dello stretto. Gli aliscafi attualmente offrono un servizio comodo e veloce, anche se le corse andrebbero aumentate, e la differenza con un ipotetico treno via ponte sarebbe irrisoria. Da qui sembra azzardata la conclusione a cui giungono i progettisti, dando per scontata la cancellazione del servizio veloce. Per chi invece deve raggiungere la Sicilia dal centro-nord, la soluzione dell'attraversamento stabile è più ottimale in termini di tempi e logistica.
Per quanto riguarda il settore del trasporto marittimo di lunga percorrenza, anch'esso subirà una maggiore concorrenza del ponte, ma si ritiene che potrà mantenere un servizio analogo a quello attuale. Diamo ora adesso la linea alla regia per la pubblicità. La questura di Agrigento ha provveduto a velocizzare ulteriormente il rilascio dei passaporti tramite l'adozione di una nuova agenda elettronica. Per ottenere il passaporto in modalità di urgenza si richiede un appuntamento sull'agenda elettronica riservata alle urgenze, scaricando l'apposito modulo di autocertificazione riservata alle urgenze, che dovrà essere poi consegnato negli uffici della questura all'atto della presentazione della richiesta urgente del passaporto. Tale servizio è destinato ai residenti di Agrigento e di altri 12 comuni, tra cui Aragona, Cammarata, Casteltermini, Comitini, Favara, Ioppolo Giancazio, Raffadali, San Biagio Platani, San Giovanni Gemini, Santa Elisabetta, Sant'Angelo Muxaro e Santo Stefano di Quesquina. Passiamo ora alle notizie che interessano lo sport. Il vicepresidente dell'Agragas, Carmelo Callari, interviene nel merito del ritiro del bando per l'affidamento dello Stadio Esseneto da parte dell'amministrazione comunale di Agrigento e dichiara che vuole evitare tensioni politiche e sportive. Vediamo il servizio. Il vicepresidente dell'Agragas, Carmelo Callari, interviene nel merito del ritiro del bando per l'affidamento dello Stadio Esseneto da parte dell'amministrazione comunale di Agrigento e dichiara di evitare tensioni politiche e sportive. Callari afferma sulla prima lettura del bando precedente erano sorti dei dubbi e delle perplessità che erano stati in parte alleviati dal confronto fattivo con la stessa amministrazione, con a capo il sindaco Miccichè, l'assessore Piparo e lo stesso dirigente del settore. Oggi più che mai si è convinti sulla volontà che il Comune voglia affidare la gestione dello Stato a società sportive che ne hanno le caratteristiche per partecipare, tra le quali si annovera l'Agragas, oggi orgoglio degli sportivi agrigentini. Se il nuovo bando servirà a chiarire taluni aspetti e prolunghi la durata della gestione, che ben venga, per le ovvie ragioni che gli investimenti sulla struttura effettuati dalla società sportiva possono essere ammortizzati in un periodo maggiore. Deve emergere, continua Callari, che l'affidamento ha due aspetti solamente positivi. Da una parte il Comune di Agrigento si sgrava delle spese della gestione ordinaria dello stadio, dall'altra la società sportiva può programmare gli interventi sull'adeguamento strutturale degli stessi, che permettono di sognare di calcare i campionati di categorie superiori. L'unico sollecito che mi permetto di sollevare è quello che il nuovo bando venga pubblicato nello stretto giro di posta in tempi brevissimi, evitando i cosiddetti tempi lunghi della politica che ormai si è stanchi di ascoltare, permettendo alla società di programmare il futuro della prossima stagione calcistica, tanto attesa dagli sportivi di Agrigento. I nuovi investitori amanti dell'Agragas attendono tale notizia dell'affidamento per entrare nella compagine societaria, ma solo a condizione che si possano svolgere le gare all'Esseneto, anche in categorie superiori in cui mira la società di raggiungere al più presto. Se lo stadio verrà affidato, l'Agragas avrà un futuro roseo, pieno di soddisfazioni che negli ultimi anni ha dimostrato con la promozione in Serie D. Se invece lo stadio non verrà affidato in tempi brevi, si intravedono futuri nebulosi. Questo quanto dichiarato da Carmelo Callari. Bene, questo è tutto per TV Notizie di oggi. Vi ricordiamo che i programmi sono visibili in streaming su www.televideoagrigento.tv in tutto il mondo, sul canale 93 di Video Sicilia alle ore 15 e alle ore 20 con replica la mattina alle ore 9 e sul canale dell'LCN 268 visibile in tutta Italia sulle Smart TV. Vi auguriamo pertanto una buona serata.